e' arrivato giù per riusciare sotto la coppa ma tu c'è da tutta a sinistra da qua sì ma vediamo ma cazzo ma paura e zampino come fa ho preso ho saltato anche qua e quello è bello che esagerazione non ce la fa non ce la fa c'è quel piede lì che è troppo lungo c'è quel piede lì che è troppo lungo fatti una vita lì sotto nel prato oh tanto lui oh ci trovi là ci trovi là qua torino si spaventa e molla tutto scomposto tutto speso sbagliato guarda quella radice lì ma perché perché eri un po' atteso e tu come li prendevo e andavi sulla salita sulla terra va bene quando hai preso la radice ti sei impennata perché? perché eri troppo atteso dovevi essere i cambi più piegati ti piegno più avanti non tanto vogliamo fare l'aderenza il filino più avanti che è un po' atteso che è un po' atteso